6 gennaio porta da sempre con sé diverse tradizioni che evocano significati altrettanto diversi. Se da una parte la giornata ha un importante significato religioso che la lega indissolubilmente all'adorazione dei Re Magi, dall'altra, per i bambini, è anche sinonimo di dolci e befane. E così il 6 gennaio è stato festeggiato sul territorio in molti e colorati modi, ma in nessun caso sono mancati i classici sorsi di vin brûlé o di cioccolata calda, accompagnati da pandoro e panettone, o addirittura da salame e pan biscotto, o polenta e salsiccia e ferri. A Badia Polesine e Lendinare, infatti, è stato il presepe vivente d'animali pomeriggio. I centri storici delle due cittadine si sono trasformati in piccole Betlemme per la rievocazione dell'arrivo dei Re Magi alla capanna, attratti dalla luce della stella cometa che indicava la via per raggiungere il luogo in cui è venuto al mondo Gesù. A Badia, la natività è stata messa in scena dai volontari della Proloco fra le vie del paese, fino a concludersi nella suggestiva cornice dell'abbazia della Vangadizza. Nella zona molti sono stati anche i falò allestiti per il tradizionale Brusaveccia. A Zelo la Befana è comparsa su una zattera nel fiume Tartaro e durante il falò le fiamme si sono riflesse sull'acqua creando una magica atmosfera. A Baruchella il Brusaveccia è stato preceduto dai fuochi d'artificio. La Befana di Baruchella era grande più di 3 metri ed era posta sopra un cumulo di una quindicina di metri di legna ricavata dalla potatura delle piante e decorato con ritagli di stoffa. I falò del pane vin hanno riscaldato il pomeriggio anche in molti paesi della bassa padovana come Baone, Calaone, Valle San Giorgio, Rivadolmo e Montagnana. Nel pomeriggio del 6 gennaio, le Befane hanno fatto la loro comparsa nella città murata, dove numerosissimi bambini hanno ricevuto proprio dalla vecchietta dolciumi e regali. Nel corso del pomeriggio si sono svolte anche le premiazioni del concorso Ti racconto Befana, che ha coinvolto le scuole del territorio. I lavori realizzati dai ragazzi sono stati esposti a Castel San Zeno in una colorata mostra.